Benvenuti a Suburbicon, città meravigliosa ed entusiasmante. Fondata nel 1947, Suburbicon è stata costruita con la promessa di prosperità per tutti e in soli 12 brevi anni, da poche piccole case che era, è diventata una comunità ridente e vivace, con tutti i comfort della grande città, ma senza il frastuono né il traffico. E ora i suoi circa 60.000 abitanti si godono le proprie scuole, i vigili del fuoco e un distretto di polizia. C'è un bellissimo centro commerciale, un ospedale di primordine e pensate, abbiamo addirittura un coro tutto nostro. Gli abitanti di Suburbicon provengono da ogni angolo di questa grande nazione. Un miscuglio di diversità da città lontane come... New York! E... Ohio! E perfino... Mississippi! L'unica cosa che manca a Suburbicon? Sei tu? Non pensi sia ora di un nuovo inizio? Vieni a casa, vieni a Suburbicon. Vieni a casa, vieni a Suburbicon.